Buongiorno a tutti da Caterina e benvenuti in questo video dove tratteremo l'oroscopo esoterico astrologico che va dal 17 al 23 marzo. Quindi benvenuti ai cari ricercatori della verità e della luce. Siamo qui per esplorare insieme le energie profonde dell'universo che questa settimana si manifesta attraverso l'astrologia e l'esoterismo. Resta con me fino alla fine per ascoltare il tuo messaggio esoterico segno per segno. Riprendiamo ogni movimento planetario, ogni raggio di energia ha un messaggio per la nostra crescita spirituale, il nostro cammino verso la consapevolezza. Se sei pronto a scoprire come i transiti planetari astrali possono guidarti e ispirarti nella tua evoluzione interiore, sei proprio nel posto giusto. Unisciti a noi in questo viaggio di conoscenza e di trasformazione, dove ogni stella ci offre una chiave per comprendere meglio noi stessi e l'infinito che ci dà tutti gli influssi astrali di cui noi abbiamo bisogno e dobbiamo incanalare le nostre energie. Iniziamo quindi questa settimana cosmica di esplorazione e di saggezza, cominciando prima con le brevi fasi lunari e i movimenti planetari, abbinati però anche al messaggio esoterico dell'anima, prima alle fasi lunari e poi ai movimenti celesti dei pianeti. La luna in Scorpione incomincia la settimana dal 17 al 19 marzo, attiva il bisogno proprio di trasformazione profonda, facendo emergere proprio delle emozioni intense e dei desideri nascosti. Il messaggio esoterico della fase lunare è un periodo in cui l'anima viene chiamata proprio a purificarsi, rilasciando ciò che non serve più. Il buio della luna in Scorpione è ideale per meditazione, come dire, tra morte e rinascita, trasformazione comunque interiore, dove ogni anima appunto si può liberare dalle sue ombre proprio più oscure. Invita proprio pratiche di introspezione come il lavoro delle ombre psicologiche oppure usare dei metalli come l'ossidiana per proteggerci dalle energie negative e facilitare il processo di purificazione interiore. Avremo la luna in Sagittario dal 19 al 22 marzo che ci spinge a cercare nuove esperienze e conoscenze, ma anche libertà. Il consiglio esoterico di questa luna in Sagittario è che in questa fase l'anima è in viaggio, desiderosa proprio di espandere i propri orizzonti. Esotericamente, la luna in Sagittario invita a esplorare proprio la spiritualità in modo più liberatorio e ad aprirsi proprio a filosofie superiori, quindi gli studi superiori. È un ottimo periodo quindi per il viaggio interiore, la conoscenza, ma la trasformazione avviene esotericamente proprio sul pianeta Terra, che non è proprio il pianeta sacro come tutti gli altri. Un breve excursus. Marte, per non dire, non è un pianeta sacro, così come la Luna, che vela un po', come dire, i raggi degli altri pianeti, mentre gli altri sono proprio pianeti sacri. E torniamo proprio alla Luna in Capricorno dal 22 marzo, dove ci invita a concentrarci proprio sulle ambizioni, il lavoro e la realizzazione pratica, diciamo, dei propri sogni. A livello esoterico, l'anima è chiamata a radicarsi proprio nella realtà materiale senza perdere il contatto però con le aspirazioni spirituali. È un buon momento per meditare sull'integrazione tra la spiritualità e la vita pratica, cercando equilibrio tra il mondo interiore e quello esteriore. E questo è un po' il messaggio. Mentre avremo il Sole che passa nel segno dell'Ariete, segnando un periodo proprio di rinnovato coraggio. L'Ariete è il nuovo inizio, la forza di volontà e l'azione audace, mentre il messaggio esoterico del passaggio del Sole in Ariete
è un invito a risvegliare il nostro io più autentico. L'anima è illuminata dalla luce dell'Ariete, può finalmente abbandonare le vecchie paure e abbracciare proprio nuove sfide con passione e con rinnovato sentimento, quindi un nuovo inizio. Questo è il momento giusto appunto per creare nuovi inizi e dare forma alle proprie intenzioni per manifestare la propria vera essenza. La forza del sole in Ariete stimola un po' l'individualità, l'immagine, noi stessi che noi rimandiamo al mondo e invita proprio a capire, a comprendere come esprimere il proprio io in maniera autentica e senza paura. Continuiamo con Giove in Gemelli. Giove, sempre diretto nel segno dei Gemelli, porta delle opportunità di crescita attraverso la comunicazione, l'apprendimento, ma anche l'espansione mentale. Mentre il messaggio a livello esoterico, Giove ha i raggi di manifestazione 4, 5, 6, ma mantiene il secondo raggio proprio per chi è nativo, sia che abbia l'ascendente proprio come governatore soprattutto dell'oroscopo, quindi il Signore Giove espande proprio anche il secondo raggio e i raggi di manifestazione sono il quarto, il quinto e il sesto raggio. Quindi in questo segno stimola proprio la curiosità e l'ampiezza di visione. E a livello esoterico è proprio un momento di espansione interiore dove l'anima è invitata proprio all'aprirsi alla molteplicità delle esperienze. È un momento propizio per praticare proprio l'autosufficienza spirituale, cercando di integrare delle nuove tecniche energetiche, dei nuovi approcci a delle tecniche magari spirituali con cui noi risoniamo la nostra vera essenza risuona con questa nuova apertura della mente e la coscienza. Inoltre, le conversazioni e lo scambio di idee con altre persone potrebbero portare magari a scoperte e rivelazioni importanti. Mentre Marte, che continua il suo moto diretto nel segno del Cancro, tende a portare energia emotiva piuttosto che azione fisica diretta. Questo transito si concentra sulle emozioni, sulla famiglia e sulla protezione delle proprie radici, perché Marte è proprio difesa, è proprio come una sentinella che si apposta sull'albero e vede se arriva il nemico, quindi pone in allarme e quindi scatta la difesa, quindi l'azione energica di Marte. Mentre a livello esoterico è proprio giunto il momento di difendere le proprie emozioni più profonde e di proteggere ciò che è sacro per noi. Potremmo sentirci più inclini a lottare per il nostro benessere emotivo e familiare, ma è importante ricordare che questa lotta è spesso interna, soprattutto a livello della sicurezza emotiva. Mentre Mercurio e Venere sono tutti e due retrogradi per tutta la settimana nel segno dell'Ariete. Questo transito ci invita a riflettere sulle relazioni e sulle comunicazioni, portando a revisioni e riconciliazioni, perché Venere è anche l'intervento divino, mentre Mercurio, oltre che alla comunicazione, è anche legato a magari anche dei contratti, quindi si potrà essere inclini a rivedere magari dei vecchi progetti, ma soprattutto stare ben attenti con le firme dei documenti, cercando di leggere tra le righe. Infatti, molti contratti sono spesso scritti con le clausole piccoline e poi, ciao Peppa, se ne pagano le conseguenze. Mentre a livello esoterico, questo periodo offre una possibilità unica proprio per la trasformazione delle relazioni a livello più profondo. Esotericamente, sia Mercurio che Venere sono il momento ideale
per esplorare vecchi schemi relazionali che potrebbero aver bloccato anche la crescita dell'anima. Quindi si potrebbe anche risoluzione anche dei conflitti, questo perché Mercurio è sotto l'influsso del quarto raggio, mentre Venere è sotto l'influsso del quinto raggio, della verità, della concretezza, della guarigione. Quindi questo è il momento ideale, anche nonostante Mercurio e Venere siano retrogradi, di portare l'armonia dopo il conflitto, quindi la guarigione e la risoluzione dei conflitti attraverso l'armonia. Mentre Urano in Toro porta sempre dei cambiamenti improvvisi e inaspettati nelle questioni comunque materiali, nel modo di guadagnare denaro e di relazionarci proprio col mondo relazionale, ma può anche spingere anche a tirare fuori il meglio di noi stessi attraverso questo cambiamento repentino, le nostre risorse, i nostri hobby, in maniera che possiamo sviluppare ed ampliare. Esotericamente, Urano in Toro è un invito a rompere le catene delle vecchie credenze. Infatti, Urano è sotto il raggio di espansione proprio dell'ordine cerimoniale, il settimo raggio, dove ci si deve liberare dalle catene del passato, trasformare le situazioni presenti per poter riportare equilibrio e armonia nella propria vita. Se chiaramente si vuole fare un piccolo sforzo di volontà e un'azione concreta, se si vuole migliorare la propria vita. Altrimenti uno resta sempre nella zona comfort, le situazioni comunque non cambiano mai. Mentre Saturno e Nettuno sempre in pesci astrologicamente ci invitano a costruire delle solite basi, diciamo, spirituali ed integrare la disciplina con la sfera intuitiva e emotiva, intuitiva, in quanto Nettuno in pesci stimola l'ispirazione, la connessione profonda, ma chiaramente si deve anche lavorare duro, con disciplina, una sana ambizione, senza chiaramente andare a danneggiare gli altri. Questa è una questione di etica. Mentre a livello esoterico, questo è un periodo particolarmente potente per la crescita spirituale, dove la disciplina, Saturno, che è intrinseco con il terzo raggio, quindi l'intelligenza attiva e l'adattabilità, si unisce proprio alla magia e all'illuminazione di Nettuno esotericamente, quindi il misticismo, l'idealismo, ed è un invito proprio a manifestare i propri sogni spirituali nella realtà concreta, ma con un approccio pratico. E vediamo come questi transiti combinati con l'aspetto esoterico ci permettono di esplorare il legame profondo tra l'astrologia e la crescita interiore, perché ogni movimento celeste diventa un'opportunità per evolversi e lavorare con l'energia universale in modo, diciamo, consapevole e trasformativo. E ora passiamo al segno dell'Ariete. Caro amico dell'Ariete, sia a livello astrologico che a livello esoterico. Abbiamo il tuo segno, il fuoco dell'inizio, come chiaramente c'è l'ingresso del Sole in Ariete, è proprio nel tuo segno. I raggi di manifestazione è il primo raggio e il settimo raggio. Il primo raggio è proprio della volontà e il potere e il settimo raggio è dell'ordine cerimoniale, mentre il tuo governatore planetario è Marte, ma il governatore esoterico rimane Mercurio, che rimane sotto il quarto raggio bianco, quindi la risoluzione, diciamo, dei conflitti, l'ascensione. Passiamo prima a quello, diciamo, astrologico. Questa settimana appunto segna un punto di svolta per te, Ariete, perché il Sole entra nel tuo segno portando una energia rinnovata e un forte desiderio di affermazione. Infatti, il tuo segno rappresenta proprio la creazione anche nella mente di nuovi progetti, di nuovi inizi.
e quindi c'è questo grande desiderio di affermazione, mentre Mercurio e Venere retrogradi in Ariete suggeriscono di rallentare e di riflettere su decisioni personali e relazionali prima di agire impulsivamente. Questo vale anche per i contratti nel settore professionale. Marte, che è il tuo governatore, che attualmente è nel segno del Cancro, sposta l'energia dall'azione diretta alla protezione delle tue radici e delle tue emozioni, mentre Giove in Gemelli amplifica la tua voglia di comunicare e apprendere, ma potrebbero renderti anche alquanto dispersivo. Urano in Toro ti spinge a rivoluzionare le tue sicurezze, diciamo, materiali, mentre Plutone in Acquario ti invita a trasformare il tuo rapporto con il collettivo e il futuro. Passiamo a livello esoterico. In questa settimana la tua anima è chiamata a incarnare proprio il principio della volontà divina. Sei proprio il portatore del primo raggio della volontà, il potere, il coraggio che chiaramente non ti manca. Sei sotto l'influsso del primo raggio di Vulcano che incarna la potenza e il rinnovamento. Ma questa settimana ti viene chiesto, diciamo, di non disperdere la tua energia con impulsi disordinati. Mercurio, il tuo governatore esoterico, ti insegna che la vera forza nasce dalla consapevolezza e dalla direzione chiara del pensiero. La sfida non è solo agire, ma comprendere perché agisci. Quindi un momento di pausa, riflettere, idee ben chiare, precise, prima di passare all'azione. Questo è proprio un momento di allineamento tra il tuo fuoco interiore e la tua mente superiore. La volontà cieca deve lasciare spazio a un'intenzione sacra. I tuoi pensieri creano la tua realtà. Ogni parola, ogni azione è un seme che pianti per l'universo dove raccoglierai proprio i tuoi frutti. Chiaramente questo è proprio l'enfasi esoterica della creazione della mente, ma chiaramente rivolta a scopi costruttivi, ovviamente. Se pianterai dei buoni semi, cresceranno rigogliosamente, mentre il consiglio esoterico è di canalizzare il tuo fuoco interiore con saggezza. Non basta essere il primo a portare il vero maestro, diciamo, del primo raggio, sa quando agire e quando aspettare. Questo lo devi usare con questo primo raggio della volontà, il coraggio e il potere. Devi usarlo in maniera saggia e quindi devi sapere anche o intuire quando è il momento giusto per dove aspettare e non agire impulsivamente. Il potere richiede, diciamo, risiede non nella forza bruta, ma nella volontà, diciamo, illimitata. E ora passiamo al segno del toro. Il toro, la parola chiave della settimana è la forza della costruzione. Il raggio di manifestazione è proprio il quarto raggio, è l'armonia e attraverso il conflitto, quindi la risoluzione dei conflitti apportando l'armonia, mentre il governatore planetario è Venere, ma il governatore esoterico è Vulcano, quindi sotto il primo raggio. Il primo raggio che rappresenta appunto la volontà, il coraggio e il potere, sfidando la resistenza del toro per il cambiamento, perché il toro è un segno proprio di terra, quindi passiamo dal fuoco alla terra, dall'ariete al, diciamo, al toro. Quindi è vincere le resistenze al cambiamento, perché il toro, in fin della fiera, è anche un segno abitudinario. Passiamo anche a livello astrologico. Questa settimana, ripeto, che va dal 17 marzo al 23 marzo, amico del Toro, ti trovi di fronte a una serie di sfide che ti spingono a riflettere su come costruire
una base solida senza compromettere la tua crescita interiore. Il sole in Ariete illumina, diciamo, manifestando la sua energia, porta alla superficie vecchi schemi emotivi delle credenze limitanti. Quindi è un momento di prova, di superare questi disagi, di superare proprio queste prove, queste pulsioni, queste resistenze al cambiamento. È un momento quindi di introspezione dove l'universo ti chiede di liberarti da ciò che non ti serve più, soprattutto nelle relazioni. Con Venere retrograda in Ariete, ma anche Mercurio, potrebbero emergere questioni, diciamo, irrisolte, legate all'amore, ai contratti e all'autovalorizzazione, sollecitandoti a rivedere il modo in cui ti connetti prima con te stesso, ma anche con gli altri. Mentre Giove in Gemelli ti invita a esplorare nuove vie per la tua crescita materiale e spirituale, ma potresti sentirti diviso fra il desiderio di sicurezza e la voglia di innovazione, perché ancora Urano, soprattutto sempre nel tuo segno, che ti spinge sempre al cambiamento, soprattutto per i nativi della terza decade, continua a scuotere la tua zona, diciamo, di comfort. C'è proprio anche con Plutone una trasformazione profonda nelle tue ambizioni professionali, dove potresti richiedere un certo adattamento, diciamo, adattarti a delle situazioni che magari possono essere provvisorie, ma che in futuro sicuramente cambieranno se tu vinci anche la resistenza anche al cambiamento, avere il coraggio di osare e di buttarti magari in quegli hobby che magari tu pensi che non possono realizzarsi, ma che possono anche diventare anche fonte di guadagno. Quindi pensa un po' a queste cose, amico del Toro, perché sarà un nuovo approccio anche alla tua carriera e al successo. Esotericamente, per te, amico del Toro, il quarto raggio ti invita quindi a trovare l'armonia attraverso il conflitto, il che significa che la vera crescita per te si realizza nel momento in cui impari a integrare, diciamo, gli opposti dentro di te, la necessità di stabilità e il desiderio di cambiamento. Vulcano, proprio sotto il raggio del primo raggio, che anche si collega anche all'Arcangelo Michele, in quanto è il principe del cielo associato al primo raggio in metafisica spirituale, ti invita proprio a fare il lavoro, diciamo, di usare questo fuoco interiore, quello che ti permette di forgiare come una spada, appunto la spada di Michele, affinando proprio anche la tua anima anche nelle difficoltà, vincendo anche la resistenza anche al cambiamento. Questa energia infonde nel Toro la capacità di forgiare il proprio destino, ma solo dopo aver attraversato, diciamo, il calore del conflitto interiore. Non si tratta solo di costruire, diciamo, un mondo materiale solido, ma di formare una fondazione spirituale che resiste anche alle prove del tempo. Infatti cambia tutto intorno a te. Mentre il percorso di evoluzione, diciamo, che ti attende è come la creazione di una scultura, dove ogni colpo di martello, diciamo, può sembrare doloroso, ma è necessario per raggiungere l'armonia finale. Il conflitto che vivi in questo periodo non è solo un ostacolo, ma un'opportunità per rafforzare la tua essenza e allinearti con il tuo scopo più profondo. Mentre il consiglio astrologico è accogli il fuoco di Vulcano, accogli la spada di Michele, tagliando i legami che non ti servono più perché sono solo un fardello, diciamo, inutile che ti porti dietro alle spalle e quindi appesantisce il tuo percorso. Anche nei momenti difficili abbraccia la trasformazione, non temere il conflitto interiore perché questo ti permette di diventare la versione più autentica e potente di te stesso.
E ora passiamo per te, amico del segno dei gemelli. La parola chiave è proprio il potere della comunicazione. Sei sotto il raggio di manifestazione del secondo raggio, la saggezza, l'amore, l'illuminazione, ma anche in questo raggio dove prendono, diciamo, le idee si possono manifestare se nutrite nella realtà quotidiana. Siamo nel secondo raggio giallo-dorato, sotto l'influsso, diciamo, governatore, diciamo, di Giove. Questo è però il raggio di manifestazione per te, amico dei gemelli, mentre il tuo governatore planetario è Mercurio, mentre il governatore esoterico è, diciamo, Venere, che presiede, diciamo, al quinto raggio della volontà, della guarigione, della concretezza, quindi guarire sotto quell'influsso del quinto raggio che in metafisica corrisponde anche al raggio verde sotto l'arcangelo Raffaele e i medici del cielo. Passiamo a livello astrologico. Questa settimana, dal 17 al 23 marzo, amico dei gemelli, sei chiamato a riflettere sulle tue modalità di comunicazione con Mercurio retrogrado nel tuo segno, ma anche non è nel tuo segno, scusa, un attimino, perché è nel segno dell'Ariete, anche se in, diciamo, in aspetto armonico, sia Mercurio e Venere che sono retrogradi nel segno dei gemelli, però questo momento potrebbe portare confusione o delle incomprensioni, soprattutto fra gli scambi affettivi, o anche nei contratti, nelle comunicazioni. Magari potresti anche nelle relazioni che possono riguardare delle incomprensioni e quindi anche magari dei conflitti, mentre Giove in Gemelli amplifica proprio il tuo desiderio, diciamo, di apprendere sempre cose nuove e crescere, ma potrebbe renderti magari più impulsivo nelle tue azioni senza pensare, diciamo, delle conseguenze, perché o magari prendi un progetto, magari come nel tuo elemento dei gemelli, che è un tipo sanguigno, socievole sì, solare sì, veloce, ma che si stanca anche molto facilmente. E anche con Venere retrograda, diciamo, le dinamiche relazionali potrebbero rivelare dei vecchi temi emotivi da guarire. Mentre Urano in Toro ti spinge a cercare nuove idee in campo finanziario e lavorativo, mentre Plutone in Acquario ti invita a rivedere la tua visione del futuro, in particolare per quanto riguarda i tuoi sogni più grandi e la tua connessione col mondo collettivo. Ora passiamo al messaggio esoterico. Diciamo il secondo raggio, che i raggi di manifestazione, il secondo che si esprime attraverso la saggezza, l'amore, ma anche l'illuminazione, l'apprendimento sotto il secondo raggio, è particolarmente forte questa settimana. Esotericamente il tuo viaggio interiore ti chiede di andare oltre la mera logica e la comprensione, diciamo, intellettuale, aprendoti a una forma più profonda, diciamo, di connessione, quella che unisce cuore e mente. In quanto Venere, come governatore esoterico, ti invita a riconoscere che l'amore è la chiave proprio per accedere alla saggezza interiore, ma la guarigione, la concretezza, quindi la guarigione, la verità che risiede anche nel mondo, diciamo, universale, e la forza promotrice che vince tutte le battaglie. È una parola, chiaramente a dirlo, ma farlo cambia un attimino. Anche in questo, diciamo, in questo settore c'è molto, molto da imparare per tutti i segni, ovviamente, ma per l'intera umanità e collettività.
perché anche la comunicazione, tornando a te, amico dei gemelli, non è solo uno scambio di parole, ma un'onda energetica che può guarire, trasformare e anche ed elevare, in quanto anche a livello, diciamo, relazionale, il tuo canale uditivo è molto sviluppato, anche un semplice ascolto e una parola, un gesto d'amore, gentilezza, può fare la differenza anche molto forte, può ridare la speranza anche a un'altra persona. La tua anima, amico dei gemelli, è sempre in costante ricerca di equilibrio tra il pensiero e il sentimento. Venere ti chiede di coltivare una comunicazione che non sia solo intellettuale, ma che parli appunto al cuore degli altri, quindi con la verità, con il trasporto, con l'empatia, in quanto il tuo asse complementare è proprio il segno del Sagittario, quindi usa questa settimana per aprirti, magari per aiutarti anche al servizio collettivo. Quindi abbraccia l'energia dell'amore come forza trasformativa e vedrai che la visione del mondo, del tuo mondo, si espanderà e sarai proprio chiaramente non solo per te stessa, ma anche per gli altri, ma per l'intera umanità. Mentre il consiglio esoterico ti dice che è il momento di fondere la tua mente, che è molto vivace, con il potere dell'amore universale. Ogni parola che pronunci ha il potenziale di portare guarigione e comprensione. Usa quindi questa energia per seminare compassione e saggezza e vedrai che la tua comunicazione diventerà uno strumento potente per elevare te stesso, diciamo anche gli altri, attraverso il tuo canale auditivo. E ora passiamo per te, amico del segno del cancro. La parola chiave è la profondità dell'anima. Infatti il tuo governatore è la Luna, il governatore planetario, mentre il governatore esoterico è Nettuno. Ma i raggi di manifestazione sono il terzo e il settimo raggio che spiegherò proprio anche nel consiglio esoterico. Passiamo ora al messaggio astrologico. Questa settimana, amico del cancro, la tua energia si concentra sulle emozioni più profonde e sulla necessità di equilibrio tra il mondo interiore, il tuo mondo, e quello esteriore, quindi in relazione. La Luna è il tuo governatore, è particolarmente influente su di te, sulle tue emozioni e con il suo passaggio in Scorpione potresti sentirti, diciamo, più sensibile, molto più sensibile e portato ad affrontare, diciamo, anche delle ferite, vecchie ferite emotive, spingendoti verso una vera trasformazione interiore. Il sole manifesta la sua energia nella casa delle relazioni e potrebbe invitarti a rivedere il modo in cui tu interagisci anche con gli altri e ti rapporti con chi, diciamo, ti sta accanto, mentre Venere e Mercurio retrograda, diciamo, potrebbero portare delle dinamiche nascoste nelle tue relazioni, magari legate anche al passato, anche sentimenti, ma anche nei, diciamo, contratti a leggere magari tra le righe, magari non puoi essere soddisfatto anche in questo periodo, oppure magari noie con la tecnologia se fai un lavoro magari in questo settore. Quindi ci sono da rivedere certi schemi emotivi, magari parole non dette che hanno causato dei malintesi, dei fraintendimenti, magari con le altre persone, cerca di chiarire in questa settimana e attraverso il messaggio esoterico scoprirai come. Mentre Giove in Gemelli ti sollecita, diciamo, ad aprirti a nuove idee su come migliorare il tuo equilibrio emotivo e mentale. E sempre Plutone in Acquario sta trasformando sempre la tua visione sul futuro, spingendoti a liberarti dalle vecchie credenze limitanti.
E ora passiamo al messaggio esoterico. Il terzo raggio, la sua raggio di manifestazione è quello dell'intelligenza, diciamo, dell'intelligenza attiva sotto Saturno come manifestazione esoterica. Ovviamente stiamo parlando, entra in gioco questa intelligenza attiva, adattabilità, mentre cerchi di trovare un modo di bilanciare il cuore e la mente. La tua natura emotiva profonda si fonde con la capacità, diciamo, di analizzare, terzo raggio, e comprendere le situazioni in modo razionale, ma il vero potere risiede proprio nel settimo raggio, in quanto ti dà l'ordine cerimoniale, ti dà la capacità diciamo, di trasformare appunto e trasmutare e dissolvere i vecchi schemi, se usi, è praticamente abbinato al maestro Saint Germain, al fuoco sacro, la fiamma violetta del maestro Saint Germain, dove si può magari lavorare con coscienza in maniera volontaria per accelerare e dissolvere le vecchie dinamiche. Trovi praticamente nei sette raggi, diciamo, oppure dei decreti, ce ne sono tantissimi sul web, ma in particolare è sul settimo raggio. E ti invita appunto a integrare proprio questa settimana tra la spiritualità e il quotidiano, trasformando le difficoltà in opportunità di crescita. E come Nettuno è il tuo governatore esoterico, l'accenno è proprio sulla intuizione superiore che ti guida verso una connessione più profonda con il divino attraverso la devozione, ma anche l'idealismo. Nettuno quindi ti chiede di fidarti delle tue percezioni sottili, sensibili e di abbracciare il mistero dell'esistenza senza cercare di controllare tutto. In questo periodo proprio l'anima del cancro è chiamata ad andare oltre la semplice razionalità. La saggezza che cerchi, non si trova solo nella mente, ma è nel flusso profondo della propria intuizione. Quindi con Nettuno come governatore esoterico sei molto facilitato anche in questa settimana. Impara a fidarti della tua connessione con l'universo e lascia che l'intelligenza spirituale possa guidare le tue azioni. Affidati. Mentre il consiglio esoterico è la magia accade quando il cuore e la mente sono allineati. Permette a Nettuno di guidarti proprio verso una comprensione più alta e non temere di seguire la tua intuizione, anche se ti porta anche in territori sconosciuti. La tua forza è nel legame profondo con l'universo e solo abbracciando questo potere interiore troverai l'armonia che cerchi. E ora passiamo per te, amico del segno del leone. Come andrà la tua settimana dal 17 al 23 maggio? Anche per te consiglio prima a livello astrologico il messaggio e poi a livello esoterico. Qual è la parola chiave per te, amico del leone? È la luce della regalità. I raggi di manifestazione sono il primo e il quinto, che spiegherò nel messaggio esoterico, mentre il governatore planetario è il Sole, mentre il governatore esoterico è proprio il cuore del Sole. A livello astrologico, questa settimana l'energia del Sole, il tuo governatore, entra, diciamo, nel suo dominio, diciamo, di potenza, anche in aspetto armonico rispetto al tuo segno, e illumina il tuo essere e porta una rinnovata forza interiore, con il Sole appunto che fa il suo ingresso nel segno dell'Ariete. Quindi questo tuo desiderio di esprimere la tua individualità e di brillare si intensifica. Tuttavia abbiamo anche Mercurio retrogrado e Venere anche retrogrado, seppur diciamo anche in aspetto armonico, sono sempre in moto inverso.
quindi bisogna anche prestare anche un attimino di attenzione al modo in cui ti poni, diciamo anche con gli altri, revisionare vecchi schemi, diciamo del passato, ma anche nei contratti. È consigliato non firmare contratti anche in questa settimana, rimandare, se si può ovviamente, rimandare queste decisioni, queste scritte, mentre se sei, non puoi rimandare, presta attenzione a, diciamo, a leggere queste piccole righe tra le clausole che la maggior parte delle volte chiaramente ti danno, come dire, una bella lezione di vita, così almeno poi alla fine dici, porca miseria, lo sapevo, dovevo riflettere meglio, cose di questo genere, per non piangere proprio sulle conseguenze. Anche Venere retrograda ti spinge a riflettere su come ti connetti con gli altri nelle relazioni, quindi non solo nelle relazioni affettive, ma anche nel settore dinamiche delle relazioni, perché in quanto si potrebbe facilmente perdere anche l'equilibrio, anche mentre Giove in gemelli favorisce proprio la diffusione delle tue idee in aspetto armonico al tuo segno e diciamo, ma cerca di non disperdere in troppe direzioni. E anche Plutone in Acquario, la trasformazione continua a essere parte della tua evoluzione personale, spingendoti a liberarti da vecchie convinzioni e a ridefinire il tuo posto nel mondo. Chiaramente dobbiamo anche comprendere che c'è il moto involuto e il moto evoluto. Questo vale non solo per il tuo segno, amico del leone, ma vale anche per tutti i segni, il livello di evoluzione. E ora passiamo al messaggio esoterico. Il primo raggio che appunto è associato all'Arcangelo Michele o sotto la direzione, diciamo, di Vulcano, rappresenta il potere della volontà divina, è una forte attrazione per te, perché infatti essendo anche un elemento fuoco, quindi fuoco con fuoco, si fa un boom. La tua missione spirituale proprio si allinea con la luce solare che ti conferisce una volontà incrollabile e la capacità di manifestare anche i tuoi sogni. Il cuore del sole come governatore esoterico rappresenta proprio l'aspetto più elevato del sole, quello che trascende il potere materiale per rivelare la vera essenza dell'amore divino, non solo l'amore, ma la totalità di Dio, diciamo, nell'essere umano come un raggio di manifestazione, diciamo, del divino, in quanto è troppo sottile per poter scendere nella materia, c'è questo raggio di manifestazione dove noi possiamo invocare l'intervento divino, soprattutto quando pronunciamo le parole io sono, perché noi siamo fatti a immagine e somiglianza di Dio, siamo co-creatori della nostra realtà. Quindi invitiamo, chiamiamo Dio nei nostri affari e quindi Dio non può mai fallire. Quindi questa energia ti invita a radicarti proprio nella tua forza interiore, ma anche a espandere, diciamo, il tuo cuore verso gli altri, condividendo la tua luce e prendendo magari anche gli altri per mano e guidarli, magari ascoltandoli semplicemente o prendendoli per mano e portandoli nella giusta direzione perché l'anima del leone, per te, amico del leone, è come è destinata, diciamo, a brillare come una stella guida per gli altri. Il cuore del sole quindi ti chiede di essere un faro di amore e di saggezza, irradiando la tua luce non solo nel mondo materiale, ma anche diciamo, nei regni più sottili. La vera potenza si trova nell'integrazione col cuore e la volontà, quindi un allineamento chiaramente senza cadere negli eccessi, perché ogni raggio ha i suoi pregi, ma diciamo, ma anche dei difetti, degli squilibri se si usa male. Un esempio del primo raggio è
prendere proprio il potere per prendere il sopravvento su altre persone. Questo chiaramente è uno squilibrio e si deve cercare di restare nel mezzo. E quindi fra il cuore e la volontà eravamo rimasti e creando proprio un'energia che ispira e trasforma. Mentre il consiglio esoterico è non dimenticare mai che, diciamo, la forza, la tua forza è nell'amore divino che risiede proprio nel cuore del sole. Usa la tua volontà, diciamo, non solo per stimolare i tuoi scopi personali, ma anche per servire il bene collettivo. Quando il cuore e la volontà si uniscono, diventi un canale per il divino capace di realizzare cose straordinarie. E ora passiamo per te, amico della Vergine. La parola che anche per te dalla settimana dal 17 al 23 marzo vedremo il messaggio astrologico, il messaggio esoterico. La parola chiave è la purezza della perfezione. I raggi di manifestazione sono il secondo e il sesto raggio, fra la saggezza, l'amore, la devozione, il servizio, ma anche l'idealismo, mentre il governatore planetario è, diciamo, Mercurio e il governatore esoterico è la Luna, quindi la missione animica dell'anima proprio sul pianeta Terra, la trasformazione attraverso il servizio. Passiamo a livello astrologico. Questa settimana, amico della Vergine, la tua mente analitica e il tuo desiderio di perfezione saranno messi alla prova, ma anche in maniera anche, diciamo, potenziante, però, in una certa maniera. Con Mercurio retrogrado nel segno dell'Ariete potrebbero sorgere delle incomprensioni, errori di comunicazione e la necessità di rivedere qualche decisione presa in precedenza. E anche Venere retrograda ti spinge a riflettere su come ti relazioni, diciamo, con gli altri, in particolare su aspetti legati all'equilibrio e all'amore. Mentre il sole in Ariete illumina proprio, diciamo, manifesta la propria energia nella vita quotidiana e eventuali problemi potrebbero anche sorgere anche in queste aree, mentre Giove in Gemelli stimola sempre il desiderio di apprendere, legato anche alla terza casa, Giove ovviamente ai Gemelli, nuove informazioni, ma cerca di evitare anche la tentazione di sovraccaricarti di nuovi stimoli, mentre Plutone in Acquario ti invita a rinnovare la tua visione dell'autosufficienza, trasformando la tua connessione con il mondo materiale e la tua capacità di essere al servizio, diciamo, anche degli altri. E ora passiamo a livello esoterico come messaggio. Il secondo raggio che porta saggezza e amore, ma anche la seconda sfera dove prendono anche piede, diciamo, le idee, i desideri che noi vogliamo manifestare, partono, sì, nutriti dalla seconda sfera, soprattutto legata al secondo raggio, all'arcangelo Giofiel. Quindi anche come intervento questo potrebbe essere anche un suggerimento, l'arcangelo Giofiel. Quindi è molto attiva, diciamo, in questa settimana come energia. La tua ricerca di perfezione non deve concentrarsi solo sul miglioramento fisico, ma anche sull'equilibrio tra il cuore e la mente, in quanto anche la Luna, tuo governatore esoterico, abbiamo detto all'inizio, che è proprio la missione, diciamo, dell'anima, dove incarna chiaramente la missione animica, dove si deve manifestare la missione animica. Quindi la Luna, essendo il tuo governatore esoterico del segno, diciamo, ti invita ad esplorare le emozioni più sottili e a integrare la tua intuizione, diciamo, nel processo di guarigione e nel servizio degli altri. La Luna ti guida anche a vedere oltre
l'apparenza e connetterti con la parte più profonda di te stesso che è capace anche, chiaramente bisogna anche imparare attraverso l'amore incondizionato, anche con compassione, con empatia. Quindi questo è un momento per curare l'anima e riconoscere che attraverso il servizio possiamo trovare la vera realizzazione. Sembra un paradosso a volte, ma dare è ricevere. Quindi se tu vuoi ricevere, non so, magari più gentilezza dagli altri, cerca di essere gentile con te stesso. Questo chiaramente come messaggio non è riferito solo a te, ma è riferito a tutti nel senso generico. Se io voglio che gli altri siano generosi con me, comincio a essere io più generoso nei confronti, diciamo, degli altri. E questa è proprio una legge universale. Questa settimana è quindi un momento per curare l'anima e riconoscere che attraverso il servizio possiamo trovare la vera realizzazione. Chiaramente c'è uno sforzo di volontà e anche la voglia di applicare come crescita personale o spirituale, mentre la vera perfezione risiede solo nell'ordine esteriore, perché nella nostra materia, dimensione diciamo solida, densa, non c'è perfezione, non esiste, ma è nella capacità anche di allineare con una volontà divina, una dimensione superiore, la nostra mente e integrarli. L'anima è chiamata proprio ad espandere il proprio amore attraverso il servizio agli altri, integrando il lato emotivo con la natura pratica e analitica. Questo non vuol dire accettare tutto, ovviamente, ma usare tutto con discernimento. Mentre il consiglio esoterico ti dice ascolta la tua intuizione, che è la luna che ti parla nel silenzio del cuore, la coscienza cristica è il tuo tempio sacro all'interno del nostro cuore e la divina presenza che si espande è tutto per noi, basta entrare nel silenzio del nostro cuore e ascoltare a volte proprio perché quando parla, quando ci si mette anche al servizio degli altri con amore incondizionato, l'anima, diciamo, si espande e il mondo interiore diventa proprio un luogo di guarigione. Questo vale anche per tutti, anche come essere al servizio, diciamo, degli altri, perché la vera perfezione si trova nel bilanciamento fra il servizio, e l'amore per se stesso, ma anche per gli altri. E ora passiamo al segno della bilancia. Anche per te, come andrà la tua settimana dal 17 al 23 marzo. Vedremo prima il messaggio astrologico e poi il messaggio esoterico. Sei sotto il raggio della manifestazione del terzo raggio, l'intelligenza attiva e l'adattabilità, mentre il tuo governatore planetario è Venere e il governatore esoterico è Urano, che comunque spinge diciamo, alla trasformazione. Urano è sotto è l'ordine settimo raggio, ordine cerimoniale del Maestro Saint Germain, quindi la fiamma viola, il fuoco sacro. Passiamo a livello astrologico. Questa settimana, amico della bilancia, sarai chiamato a trovare l'equilibrio fra il desiderio di armonia nelle relazioni e il bisogno di rinnovamento nella tua vita personale. Venere, tuo governatore planetario, è, diciamo, è retrograda nel segno dell'Ariete insieme a Mercurio e porta a galla delle questioni risolte nelle relazioni, ma anche nel settore professionale, nei contratti, nei rapporti, diciamo, fra fratelli e sorelle, mentre diciamo, ti invita a rivedere il modo in cui esprimi l'amore e il valore nelle tue connessioni, ma anche comunicazioni. Il sole in Ariete illumina, manifesta proprio l'energia, diciamo,
e porta una ventata di introspezione e di chiusura anche di cicli karmici. Questo potrebbe spingerti a rivedere dei vecchi schemi o comportamenti, in particolare nelle dinamiche relazionali, mentre Giove in Gemelli potresti sentirti ispirato a esplorare, diciamo, nuove vie di crescita personale, diciamo anche mentale. La tua mente non si stanca mai, è sempre in continua evoluzione e cicli di pensare, di idee, soprattutto nel settore professionale. Sempre una chiara montatura di nuove idee, diciamo anche innovative. Non si stanca mai quella sana ambizione che sente di portare a termine la sua missione, perché diciamo Venere, la bilancia, è anche l'esaltazione di Saturno, quindi è come se ci fosse una connessione, diciamo, diretta dove si sente molto chiaramente il dovere di produrre, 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 soprattutto nelle idee mentali, è sempre in continuo fermento, mentre Urano in Toro sollecita un cambiamento profondo del modo in cui vivi la realtà materiale e come ti relazioni con le tue risorse, appunto sempre alla ricerca di nuove idee da portare a termine in maniera concreta, e portandoti proprio a intuizioni sul valore, diciamo, e la libertà. Mentre a livello esoterico il messaggio, il terzo raggio, che rappresenta proprio l'intelligenza attiva e l'adattabilità, è come sotto l'influsso, diciamo, di Saturno, che è collegato al terzo raggio proprio dell'amore incondizionato, al raggio rosa, guida il tuo cammino verso questa settimana, invitandoti a vedere una visione più profonda dell'armonia e della giustizia universale. Urano, il tuo governatore esoterico, sotto l'influsso del settimo raggio, il fuoco sacro del maestro Saint-Germain, potrebbe essere un richiamo molto forte con la fiamma viola, il fuoco sacro, anche l'arcangelo Giofiel, che potrebbe essere proprio chiamato anche in causa per la trasformazione, tanto per citare un esempio. L'arcangelo potrebbe essere Camuel, da prendere proprio anche per l'amore universale, e usare proprio i sette raggi, che sono le virtù divine, in maniera proprio costruttiva per integrare i raggi di espansione, i pianeti sacri e tutto l'insieme sia planetario che astrologico ed esoterico. Quindi diciamo che Urano, il tuo governatore esoterico, ti spinge a rompere le vecchie strutture e a cogliere il cambiamento come strumento di un'evoluzione spirituale. Urano diciamo, ti chiama a sviluppare una visione innovativa dell'amore e delle relazioni, ma ti spinge a vedere oltre le apparenze e abbracciare la libertà che ti viene dal distacco delle vecchie convinzioni. La tua energia questa settimana si manifesta sull'intelligenza più alta, divina, ovviamente, quella che sa che l'armonia è solo l'assenza di conflitto, terzo raggio, ma l'integrazione di tutte le forze dell'universo e di un flusso ben equilibrato e calibrato, mentre l'equilibrio, amico della bilancia, non è solo una questione di esterni, ma è un viaggio interiore verso la consapevolezza superiore. Urano ti invita a rompere con ciò che ti tiene ancorato e a espandere il tuo concetto, diciamo, di amore, la bellezza in modo nuovo e liberatore. Urano rompe i vecchi schemi, cambiamenti, consuma, dissolve e trasmuta persino anche il karma, il condono del karma, se si vuole approfondire anche l'argomento. Mentre il consiglio esoterico è di abbracciare il cambiamento come un'opportunità per evolvere. Quando ti apri alla visione, diciamo, di Urano, lasci che la sua energia fluisca, ma senza opporre resistenza.
sappi, amico della bilancia, che l'equilibrio che cerchi arriva non dal controllo, ma dalla capacità di adattarti e rinnovarti con saggezza. Segui il flusso universale e lascia che l'intelligenza superiore ti possa guidare verso nuove opportunità di crescita. E ora passiamo per te, amico dello Scorpione. Anche per te, vediamo come va la settimana dal 17 al 23 marzo, prima a livello astrologico e poi a livello esoterico. Per te la parola chiave è sempre quasi la forza della trasformazione. Chi meglio di te non riesce a trovare proprio la forza della trasformazione se non proprio tu stesso, amico dello Scorpione? Abbiamo come raggio di manifestazione, abbiamo il quarto raggio, mentre il tuo governatore planetario è Marte e anche il governatore esoterico è Marte. Quindi Marte cosa chiede? Marte chiede in tutti e due i casi, cioè se in un certo qual modo tu vuoi esorcizzare l'energia di Marte. Sappiamo la potenza di Marte che è signore della guerra, quindi incanaliamo bene l'energia di Marte nella nostra via verità per poter evitare, perché Marte è sempre Marte, signore della guerra. Marte si inginocchiò, tra virgolette, solo a Venere, solo per amore. Quindi capiamo che l'amore, attraverso il raggio di manifestazione che è l'armonia, attraverso il conflitto, si supera anche con l'amore, attraverso anche le metafore, anche attraverso, diciamo, la metafora di Ercole, che è l'ottava fatica, perché lo Scorpione è proprio legata all'ottava casa, morte, trasformazione e tanti altri valori. Il significato della metafora dell'ottava fatica di Ercole è proprio che durante questa prova dell'ottava porta, Ercole si ricordò delle parole del maestro che vedeva l'uccisione dell'idra quando tagliava una testa ne risorgevano altre due in questo mostro. Però si ricordò delle parole del maestro che gli aveva dato un consiglio proprio per superare la prova, prese l'idra, la sollevò in aria e l'idra perse forza. Quindi la metafora qual è? Adattandosi al nostro segno zodiacale, adattandosi proprio ai raggi di espansione e ad astrologia esoterica, mettere l'idra in alto, quindi l'elevazione spirituale attraverso l'amore per vincere tutto e passare al nuovo ciclo dal Scorpione al Sagittario, quindi dall'acqua al fuoco. Spesso e volentieri ho visto anche degli oroscopi fra Scorpione e Sagittario, è un po' come definire il diavolo e l'acqua santa, però chiaramente sono temi anche individuali. Vediamo un attimo il tuo segno, amico dello Scorpione. Questa settimana la tua energia è potente, ti invita anche a confrontarti con la tua forza interiore. Marte, il tuo governatore planetario, in aspetto dominante, hai l'opportunità di canalizzare il tuo desiderio di cambiamento e di trasformazione, in quanto anche la Luna in Scorpione in questa settimana accende emozioni intense, sempre sotto il dominio di Marte, portandoti a riscoprire proprio delle vecchie ferite che richiedono guarigione. E ricorda la metafora di Ercole, mentre Venere retrograda ti spinge a riflettere sulle relazioni, sulle tue dinamiche affettive, portando a galla temi risolti legati all'amore e all'intimità. Mentre il Sole in Ariete ti dà l'opportunità di emergere proprio con audacia e coraggio rinnovato, mentre anche Plutone sta già portando proprio profonde trasformazioni nella tua vita. Il periodo è perfetto proprio per fare chiarezza, liberarsi da ciò che non serve più e facendo spazio proprio per una nuova crescita. Diciamo, passiamo al livello esoterico e ricorda che la strada, diciamo, è della metafora di Ercole che solleva l'idra.
questa è la metafora di riferimento per lo Scorpione. Sollevati in alto se vuoi chiaramente la trasformazione. Ricordo sempre che per qualsiasi segno, non solo per te amico dello Scorpione, è proprio il moto involuto e il moto evoluto della persona. Bisogna rendere conto anche di queste cose. Il quarto raggio a livello esoterico rappresenta proprio l'armonia, diciamo, attraverso il conflitto, è centrale proprio in questa fase. Esotericamente il conflitto non è visto come qualcosa di negativo, ma come opportunità di trasformazione profonda con cui l'energia repressa può essere liberata e trasformata in una forza creativa. Marte anche come governatore esoterico ti guida in questo processo, facendoti affrontare proprio le tue ombre interiori con coraggio per purificarle e integrarle. Il potere di Marte è che ti invita a usare la tua volontà per portare ordine in mezzo al caos, riconoscendo che a volte la tensione e la sfida sono il catalizzatore, come il cambiamento, diciamo, necessaria. La forza di Marte ti permette di riscoprire il potere che nasce dalla lotta interiore, soprattutto a incanalizzare bene le energie di Marte. Marte, ricordiamo che è sempre Marte, dove ogni battaglia però è un passo verso l'illuminazione. Quindi non temere il conflitto, ma riconosci che è anche un alleato per la tua evoluzione spirituale. Solo confrontandoti con le tue paure più profonde potrai emergere come una versione più potente e autentica, diciamo, di te stesso. Mentre il consiglio esoterico è affronta ogni sfida con consapevolezza che dietro ogni conflitto si nasconde una lezione di crescita. Utilizza quindi l'energia di Marte per trasformare la tua forza interiore in un'arma di cambiamento. La vera potenza richiede nella capacità di abbracciare le difficoltà e usarla per costruire una nuova realtà più autentica, ma anche più potente. E ora passiamo per te, amico del Sagittario. La parola chiave la vedremo la settimana dal 17 al 23 marzo. Come sarà le parole chiavi, prima a livello messaggio astrologico e poi a livello di messaggio esoterico. La parola chiave è l'avventura dello spirito. L'armonia, i raggi di manifestazione sono il quarto e il quinto e sesto raggio. Il quarto è l'armonia attraverso il conflitto, il quinto è la conoscenza e la saggezza e il sesto è la devozione, il servizio, ma anche l'idealismo. Il governatore planetario è Giove e il governatore esoterico è la Terra, ovvero dove il Sagittario scocca la freccia verso l'alto, ma dove trova la manifestazione sul pianeta Terra. Quindi come missione anche dell'anima trasformare proprio le idee attraverso, diciamo, la propria missione, le proprie idee, la propria conoscenza spirituale da trasformare proprio sul pianeta Terra. Passiamo a livello astrologico. Questa settimana, amico del Sagittario, il tuo spirito di avventura sarà messo alla prova. Giove, tuo governatore planetario, modifica il tuo desiderio di espandere la tua visione e la tua comprensione del mondo. Giove in gemelli, diciamo, ti incoraggia a esplorare nuove idee e approcci, ma potrebbe esserci anche una tendenza a disperdere troppo le tue energie. Il sole in Ariete stimola la tua, diciamo, manifesta la sua energia, proprio illuminando proprio ancora questa sete di conoscenza, questa voglia di espandere proprio sempre le idee e di ricerca della verità. La tua verità, però, amico del Sagittario, è la verità proprio universale per poi metterla in pratica sul pianeta Terra come missione animica. Quindi ti invita a un viaggio interiore ed esteriore,
a cercare conoscenza, magari anche attraverso luoghi lontani, diciamo, contatti con i lontani, oppure nuove culture o nuovi studi superiori, sempre spinti da questa sete di conoscenza e sia fisicamente, diciamo che anche metaforicamente, ovviamente parlando. Non è che sei sempre in viaggio, cioè arrivi e riparti, ma anche in senso metaforico, metaforicamente, mentalmente. Mentre Venere retrograda in Ariete potrebbe portare a delle riflessioni sulle tue credenze e relazioni affettive, mentre anche Mercurio retrogrado in Ariete ti invita a rivedere, diciamo, le strategie comunicative, specialmente in ambito professionale o educativo. E ora passiamo al messaggio esoterico. I raggi di armonia attraverso il conflitto sono il quarto. Abbiamo, diciamo, l'armonia attraverso il conflitto, la saggezza, la conoscenza e la verità e la guarigione dal quinto raggio, e abbiamo la devozione, il servizio, il misticismo, ma anche l'idealismo nel sesto raggio. Sono tutti fortemente attivi come raggi di espansione e ognuno ti porta un diverso aspetto, diciamo, di crescita per il Sagittario. Amico del Sagittario, sempre nuove idee, verità concrete e risoluzione dei conflitti attraverso questi processi. E la Terra, come governatore esoterico, ti invita a radicarti, a trovare equilibrio e stabilità nella tua connessione con la realtà materiale. La Terra ti spinge a vivere pienamente nel presente, imparando a bilanciare la tua ricerca, spirituale con le esigenze fisiche e materiali della vita, proprio nell'entourage quotidiano. Sei chiamato a trasformare il conflitto in armonia. Quarto raggio, la conoscenza in servizio. La saggezza che cerchi non si trova solo nelle alte sfere, ma neanche nel modo in cui ti relazioni al mondo fisico, riconoscendo che ogni passo verso la crescita spirituale deve essere accompagnato dal rispetto, dall'integrazione della realtà materiale. Quindi la tua prova, metafora come Ercole si ritrova nella nona fatica, quindi nella nona porta, dove Ercole uccise gli uccelli mettendo proprio tremendi che ammazzavano, sterminavano proprio tutti in questa palude. Attraverso la nona porta si ricordò che aveva due piatti di ottone e quindi battendo i due piatti di ottone tra di loro provocò un rumore, diciamo, incredibile, dove superò la nona porta, quindi attraverso portandola al successo. Infatti gli uccelli, diciamo, migrarono, e quindi attraverso questa metafora il suono e la luce che tu porterai attraverso, come dire, la vittoria nella tua crescita spirituale, nella tua missione animica. Chiaramente anche per te, amico del segno del Sagittario, c'è il moto evoluto e il moto involuto. Queste chiaramente sono delle frasi proprio generiche proprio rispetto al consiglio esoterico, perché la vera espansione si trova nell'integrazione del tuo spirito libero con la stabilità e il nutrimento della terra ti offre. La tua sfida di bilanciare la tua fama di conoscenza e libertà con l'importanza di radicarti nel qui e ora, quindi la terra come governatore esoterico. L'amore e la devozione in prima cosa verso te stesso e gli altri sono essenziali, diciamo, nel tuo cammino, dove il conflitto porta verso una maggiore consapevolezza e armonia. Il consiglio
esoterico è non cercare solo l'espansione mentale e spirituale, ma anche quella fisica ed emotiva. Quindi chiaramente lavorare su se stessi, sui pensieri, sui sentimenti, sulle emozioni, il modo in cui relazioni con gli altri è un gran bel po' di roba da fare, ma radicati nel presente mentre espandi il tuo spirito. Ogni passo che fai sulla terra è un passo verso l'illuminazione. Accogli ogni esperienza come un'opportunità di crescita e impara a servire gli altri con saggezza e amore. Chiaramente è una cosa molto importante anche però chiaramente non puoi stare al servizio delle persone 24 ore al giorno. Tu puoi dare solo un aiuto e per questo usa anche il discernimento, perché non è possibile risolvere i conflitti degli altri, ma solo un aiuto. Ogni persona deve lavorare su se stessa per risolvere anche la vita quotidiana, ok? Quindi la chiave è un equilibrio che unisce la conoscenza spirituale con la stabilità della vita quotidiana. E ora passiamo per te, amico del segno del Capricorno. Vedremo a livello astrologico e a livello esoterico. La settimana che va dal 17 al 23 marzo. Le parole chiavi sono l'ascesa dello spirito attraverso la materia. I raggi di manifestazione sono col primo raggio, il terzo e il settimo raggio, l'ordine cerimoniale. Il terzo è l'intelligenza attiva e l'adattabilità, mentre il tuo governatore planetario è Saturno, ma anche Saturno è il governatore esoterico che emana il raggio di espansione proprio nel terzo raggio, quindi nell'intelligenza e nell'adattabilità. Quindi nel raggio anche rosa, collegato al raggio rosa dell'amore. E quindi vediamo prima il messaggio a livello astrologico per poi passare a quello esoterico. La settimana, la tua energia si concentra proprio sulla costruzione e sulla disciplina interiore. Saturno, sempre governatore, diciamo, planetario, ti invita a consolidare la tua visione a lungo termine, spingendoti a lavorare con rigore, determinazione, ma anche con distacco emotivo. Con il sole in Ariete potresti sentire una forte spinta anche all'azione, ma è importante agire con strategia piuttosto che impulsività. In questo caso usa il tuo solito modo di essere, di procedere, la sana ambizione, ma soprattutto il distacco emotivo, in quanto potresti, cioè non potresti, vedi sicuramente con chiarezza. La luna in Capricorno dal 22 marzo ti aiuterà a portare a terra i tuoi progetti, dando struttura e stabilità ai tuoi obiettivi, mentre Plutone in Acquario inizia a smuovere il fondamento del tuo approccio alla vita, portandoti a ripensare al concetto dei tuoi modelli, diciamo, di vita e ai tuoi comportamenti. Vediamo che al messaggio esoterico è l'ascesa dello spirito attraverso la materia. I raggi di manifestazione, come abbiamo detto, sono il primo raggio sotto la direzione di Vulcano, ma anche collegato all'Arcangelo Michele, il primo raggio che è la volontà, il potere e la fermezza, proprio oltre che agire. Il terzo raggio è proprio, diciamo, in l'intelligenza e la saggezza e l'ordine e il cerimoniale. Questo, il tuo segno, amico del Capricorno, è uno dei segni, diciamo, più profondi nel percorso dell'anima perché rappresenta l'integrazione della materia con lo spirito. Diciamo, Saturno, come governatore sia esoterico che planetario, ti guida attraverso delle prove e delle sfide con struttura e disciplina che servono proprio a rafforzare anche la volontà e portarti verso un'evoluzione superiore.
abbiamo visto il primo potere, il primo raggio ti spinge a dominare la realtà con disciplina, mentre il terzo raggio di intelligenza e adattabilità ti aiuta a comprendere, diciamo, anche le leggi sottili che governano la materia. Infine, il settimo raggio, che è legato all'ordine cerimoniale sotto la direzione, diciamo, del maestro Saint Germain, che è l'avatar della nuova era, dal 1954, cioè ti invita a vedere la realtà come un riflesso delle leggi spirituali, suggerendoti anche di costruire con consapevolezza, allineando proprio la tua volontà con il piano divino. Il tuo cammino è proprio, come dire, è quello dell'iniziato, colui che scala le montagne, come è rappresentato anche il tuo segno sulle alte montagne, quindi la realizzazione spirituale attraverso il lavoro, la pazienza e il sacrificio consapevole. Sei chiamato a trasformare la materia in spirito, comprendendo che il vero potere non sta nel mondo esterno, ma nella padronanza interiore, quindi padroneggiare i pensieri, i sentimenti e quindi anche a padroneggiare in un certo qual modo anche le azioni, perché il pensiero e il sentimento determinano la realtà di la nostra realtà che ci accade, diciamo, nella vita e di conseguenza anche le azioni, anche come legge di causa ed effetto. Torna indietro quello che hai seminato con un effetto boomerang di forza diciamo centuplicata come ritorno. Quindi capiamo l'importanza di usare bene queste leggi universali, ma soprattutto di osservarle. Quindi Saturno ti insegna che ogni limite può essere superato con disciplina e saggezza e che la vera autorità nasce dalla conoscenza dell'integrità, mentre diciamo che il destino non è di fuggire dalla difficoltà, ma di usarle, di affrontarle come strumenti di crescita. Il vero successo spirituale non si misura dai risultati esteriori, ma nella capacità, diciamo, di mantenere equilibrio, fermezza anche di fronte alle prove più difficili. Mentre il consiglio esoterico è quello di accogliere le sfide come opportunità per affinare la tua maestria interiore. Il tuo potere risiede proprio nella tua capacità di trasformare ogni ostacolo in una scala verso la realizzazione spirituale. Segui la tua strada quindi con determinazione e fiducia, perché ogni passo che fai e che compi si avvicina sempre di più alla vetta della consapevolezza. E ora passiamo per te, amico dell'Acquario. Come andrà la tua settimana dal 17 al 23 marzo? Cominceremo col messaggio astrologico e poi a livello esoterico. La parola chiave è il portatore della visione universale. Abbiamo il raggio di manifestazione che è il quinto, che è la conoscenza, la saggezza, la verità, la guarigione ed è associato diciamo, alla concretezza nella materia, mentre il governatore planetario è Urano, quindi Urano, e mentre il governatore esoterico è Giove, quindi Giove espande anche i raggi, il secondo raggio della saggezza, dell'illuminazione, del discernimento. E vediamo prima a livello astrologico. Quindi questa settimana, ripeto, dal 17 al 23 marzo, sei al centro di profonde trasformazioni. Plutone nel tuo segno, soprattutto se sei nei primi 3 gradi, nella prima decade di nascita, Plutone continua il suo lavoro di rinnovamento, spingendoti a riscoprire la tua vera essenza e che agisce non solo su te stessa, ma anche su tutta la collettività. Mentre il Sole in Ariete, in aspetto armonico al tuo Sole, accende il tuo spirito pionieristico e ti incoraggia a prendere nuove iniziative audaci, mentre anche Giove in Gemelli, come dire,
in aspetto armonico, diciamo, al tuo sole, promuove proprio delle nuove connessioni, ma anche l'apprendimento, diciamo, e tuttavia anche con Mercurio e Venere in aspetto armonico, seppur in moto retrogrado nel segno dell'Ariete, potresti rivedere alcuni aspetti, diciamo, della tua comunicazione e le tue relazioni, specialmente in ambito sociale e professionali. Urano in Toro e il tuo governatore planetario continua a scuotere le tue fondamenta materiali, spingendoti a liberarti proprio da vecchie strutture che non ti servono più. Questo è un periodo proprio per ridefinire il tuo ruolo, il tuo rapporto con la stabilità, ma e anche l'innovazione, dove dovrai trovare un equilibrio fra il desiderio di rivoluzione e la necessità di costruire anche delle basi solide. Mentre passiamo a livello, diciamo, esoterico, cerco di accorciare un attimo, se no altrimenti questo video diventa veramente molto lunghissimo. Ehm, quindi il tuo segno a livello esoterico abbiamo detto che è il quinto raggio, come raggio di espansione, è legato anche alla conoscenza, diciamo, alla scienza, diciamo anche alla verità e alla concretizzazione, oltre che alla guarigione. In questo raggio collegato al quinto raggio verde con Arcangelo Raffaele, Medici del Cielo, dove ti spinge questo influsso a esplorare la verità attraverso l'intelletto superiore e la scienza spirituale, perché c'è una scienza spirituale, non è solo la scienza scientifica, mentre Urano come governatore planetario rappresenta proprio la rottura con il passato e la connessione con il futuro, mentre Giove, che è il tuo governatore esoterico sotto il secondo raggio della saggezza, dell'illuminazione, dove aumenta l'espansione del raggio di Giove, aumenta oltre la saggezza e l'illuminazione, aiuta alla costruzione di nuove idee, perché nella seconda sfera prendono forma i nostri desideri, i nostri sogni, e da lì possiamo concretizzarli nella propria realtà. Quindi questo raggio ci aiuta a avere la precipitazione dei nostri sogni, quindi di quello di cui abbiamo bisogno. Diciamo, e ti apre inoltre anche la visione, quindi superiore, Giove esoterico, espandendo la tua consapevolezza e il tuo ruolo nel grande disegno dell'umanità. C'è un grande disegno per tutti, ma dove ogni persona in maniera singola ha il proprio compito, ma insieme favoriamo proprio l'intera collettività e quindi l'umanità, nonché contribuiamo anche all'ascensione del pianeta Terra. Il tuo cammino, diciamo, esoterico è quello, diciamo, del visionario, colui che porta nuove idee, e paradigmi all'umanità, aiutando il collettivo a trascendere, diciamo, le limitazioni della mente inferiore. Sei chiamato a combinare la conoscenza scientifica e con la saggezza spirituale, costruendo un ponte fra il visibile e l'invisibile. Il potere non sta solo nell'innovazione, ma anche nella capacità di diffondere la luce della conoscenza affinché gli altri possano risvegliarsi oppure possano guarire. Quindi usa anche spesso anche queste doti che tu puoi avere anche a disposizione, mentre il tuo ruolo è quello di illuminare la via del futuro, portando la conoscenza superiore nel mondo terreno. Tuttavia, la tua sfida è di evitare il distacco eccessivo dalla realtà concreta e diciamo la tua visione deve essere resa pratica affinché possa essere condivisa e compresa soprattutto da tutti. Mentre il consiglio esoterico è lascia che la tua mente si apra alle intuizioni superiori, secondo raggio di espansione di Giove, ma non dimenticare di radicare la tua saggezza nel mondo materiale. La vera rivoluzione spirituale avviene quando la conoscenza viene applicata per il bene collettivo.
usa il tuo sapere per elevare te stesso, diciamo, e anche gli altri, diventando un faro di innovazione e consapevolezza, quindi un faro di illuminazione, diciamo, verso il mondo. E ora passiamo per te, amico del segno dei pesci. Come andrà la tua settimana da 17 al 23 marzo? Prima il messaggio a livello astrologico, seppur breve, per dare più spazio al consiglio esoterico della settimana, i raggi di espansione. Quindi vediamo che le parole chiavi sono l'oceano della trasformazione spirituale. I raggi di espansione sono il secondo e il sesto. Il secondo è proprio della saggezza, illuminazione, apprendimento, e il sesto è della devozione e dell'idealismo. Il tuo governatore planetario è Nettuno, mentre il governatore esoterico è Plutone. Plutone non è un pianeta sacro e quindi ti spinge proprio sempre sulla via della trasformazione, ma lo affronteremo meglio nel messaggio esoterico. Passiamo a livello astrologico. Questa settimana senti molto profondamente il richiamo interiore della tua anima. Nettuno, tuo governatore planetario, si trova nel tuo segno e agli ultimi gradi, diciamo, della coda, dove si sente anche molto più forte il percorso di Nettuno. E amplifica in questo modo la tua sensibilità e la tua intuizione. Mentre il passaggio del Sole in Ariete ti spinge ad emergere dalla tua dimensione interiore e a prendere iniziative che potrebbero sembrare in contrasto con la tua natura più contemplativa, mentre con Giove in Gemelli la tua mente cerca nuove ispirazioni, ma potresti sentirti diviso tra il desiderio di esplorare nuove conoscenze e il bisogno di ritirarti anche nel tuo mondo interiore, quindi anche quello di evadere anche da un certo punto di vista la realtà. Mentre Venere e Mercurio retrogradi nel segno dell'Ariete possono portare delle riflessioni importanti sulle tue relazioni, sul tuo valore personale. Quindi rivedere anche comunicazioni, Mercurio anche la comunicazione, apporta diciamo anche magari guarigione attraverso, perché Mercurio è comunque che governa diciamo come raggio, come espansione, può portare anche l'armonia, l'ascensione, quindi la risoluzione anche, diciamo, anche attraverso dei conflitti. Ma in questo periodo, diciamo, astrologico, dovresti stare attento anche e soprattutto anche come vecchi schemi prima di prendere decisioni affrettate, rifletti bene, usa la tua intuizione e se puoi rimandare queste decisioni, soprattutto di firmare contratti, rimanda oppure leggi bene tra le righe. È un periodo in cui puoi trovare anche delle verità su te stesso, delle nuove verità, ma solo se sei disposto a lasciare andare proprio dei vecchi schemi e delle illusioni. Passiamo a livello esoterico. Il pesci, il segno dei pesci, amico dei pesci, proprio il tuo segno è il segno della trascendenza, dell'unione mistica con il tutto. E qui in questa visione, in questa sfera, c'è proprio il dissolvimento dell'ego. Il secondo raggio, diciamo che è legato anche alla saggezza, illuminazione, discernimento, ti rende un canale proprio di compassione diciamo, e di connessione universale, mentre il sesto raggio, che è legato alla devozione, all'idealismo, alimenta proprio la tua ricerca spirituale e la dedizione proprio a un ideale superiore, in quanto è appoggiato anche da Nettuno, il tuo governatore planetario, che ti fa immergere nel flusso, diciamo, dell'energia cosmica, dissolvendo le barriere tra il visibile e l'invisibile.
portandoti in un certo qual senso come il segno legato allo Scorpione, morte e rinascita. Anche in un certo qual senso c'è questo influsso dove c'è una trasformazione e rinascita, ma sul piano spirituale. Il tuo cammino esoterico è quello, diciamo, anche del mistico, colui che percepisce anche le realtà sottili e si abbandona alla volontà divina e si affida per servire il bene superiore. Tuttavia, la sfida è di mantenere un equilibrio tra la dimensione spirituale e quella materiale, ovvero non evadere troppo la realtà con delle illusioni e restare ben radicati anche sulla terra con progetti che possono essere realizzabili. Quindi il segno dei pesci è un segno doppio, quindi oltre al mistico c'è anche l'altro lato e riprendiamo sempre anche qui dal moto evoluto e involuto, ovviamente. Diciamo perché Plutone, anche come governatore esoterico, ti insegna che la vera trascendenza non si ottiene attraverso l'illusione o la fuga, ma affrontando proprio le profondità del tuo essere, dell'anima e trasformando ogni esperienza in un'opportunità di crescita, mettendo l'enfasi diciamo, dove sei chiamato a incarnare proprio la saggezza dell'universo e a diffondere proprio amore incondizionato. Chiaramente lo devi anche imparare usando il discernimento, chiaramente non facendo la croce rossina, ma trovando la legge dell'equilibrio che sta al centro fra i due poli di natura opposta che si attraggono e si respingono e quindi si deve stare proprio al centro per portare anche l'equilibrio. Il tuo dono è anche la capacità di sentire oltre i confini, diciamo, della mente ordinaria, ma devi imparare, diciamo, a radicare questa conoscenza anche nella vita quotidiana. Diciamo che si mette anche l'accento, l'enfasi esoterica sull'espressione espansione dei raggi, dove sei chiamato, diciamo, a incarnare la saggezza dell'universo e a diffondere proprio questo amore, il due e la devozione. Mentre il consiglio esoterico abbraccia la tua natura intuitiva e lascia che la trasformazione interiore ti possa guidare verso una comprensione più profonda del tuo ruolo nell'universo, di non temere il cambiamento e attraverso la morte simbolica, diciamo, dell'ego, che puoi rinascere come un essere spiritualmente evoluto in grado di illuminare il cammino degli altri con la tua saggezza e compassione. Questo è il messaggio cosmico per la settimana. Se vuoi approfondire il tuo percorso spirituale e ricevere altri contenuti esoterici e anche astrologici, iscriviti al canale, lascia un like e condividi con chi pensi possa anche beneficiare di questo, chiamiamolo un po' oroscopo insolito perché è abbinato all'oroscopo esoterico, anche, quindi anche dei consigli su come affrontare anche la missione anche dell'anima. Quindi condividi e sentiti libero di condividere con chi pensi possa beneficiarne. Ci vediamo nel prossimo viaggio tra le stelle. Arrivederci a presto da Caterina.